tanti non tornano. E questo è il problema. Non tornano perché all'estero, in altri paesi, trovano delle condizioni migliori di quello che è in grado di offrire l'Italia. Questo deve far riflettere tutti noi. Trevisano, non scordare quella terra tanto bella, a cui devi le tue doti di profonda umanità. E questo è il messaggio dell'edizione 2025 del Cansiglio Day, la festa che l'Associazione Trevisani nel Mondo organizza da 31 anni sulla piana del Cansiglio. Un'organizzazione che il prossimo anno compirà il mezzo secolo di vita e che mantiene saldo il legame tra chi è partito a catar fortuna e le proprie radici. Quest'anno con una novità in più, la presenza dell'ultima sezione fondata in Brasile. Noi di origine italiana che siamo in Rio Grande do Sul ci sentiamo più italiani che brasiliani. Per questo c'è chi vuole tornare dove sono le proprie radici. Resgattare le origini e anche la cultura degli italiani, perché se non fosse per gli italiani il Brasile non sarebbe il Brasile che è qui. E dobbiamo portare avanti, onorare i nostri antenati e anche fare sapere ai nostri bambini la storia dell'emigrazione, dove sono partiti i nonni e cosa hanno fatto. Raccontare il passato guardando però al futuro, come il ponte tra Treviso e l'Argentina per portare nella Marca trevisani di terza generazione, diplomati o laureati, per dare una risposta alla richiesta di tante nostre aziende. Io spesso dico la provincia di Treviso è la provincia del cercasi, perché girando per le nostre strade troviamo tanti cartelli appesi un po' dappertutto, dove si fa richiesta di personale. Ponti quindi tra stati e continenti che sono anche il primo segnale di pace, come ricordato Monsignor Riccardo Battocchio, vescovo di Vittorio Veneto, presiedendo la celebrazione eucaristica. I confini non siano barriere, siano dei ponti, non è sempre facile, non siamo ingenui, però fare sì che i confini diventino luoghi di incontro più che barriere di esclusione. Integrazione quindi, ma nelle regole di chi ti accoglie. Questo hanno vissuto i nostri emigranti. Questo è il messaggio da un trevisano di terza generazione dal Brasile ai giovani immigrati nella Marca. In primo posto devono essere fieri dei loro padri, dei loro genitori, perché sono stato, penso, è difficile per loro, e anche devono seguire la legge e andare d'accordo, rispettare a tutti, e poi devono essere l'orgoglio dei loro genitori, non fare robe brutte, quindi questo è il mio consiglio. Impessa la candela, trevisani del mondo.